La giornata va a vele... No! Bravi! Corro in fretta dal dottore, dotticando e a malincuo... Pre! Dal dolore, son paonazzo, la salute non ha pre... No! C'è una cura, c'è un rimedio, il mio corpo è sotto assedio, la colonna vertebrale è infiammata e mi fa... Mie! Il dottore mi rigira, poi mi strona, forza, inspi... Lana! Tocca, ausculta, osserva, tende, oleosa, moribon... Mie! Poi si illumina ad un tratto, tutta colpa è dell'impatto... Tocca!